musica ALjutro FELIFI F camerale oh FELIFI Fare Los targets �v edges y加油 y加油 jaypel jaypel o shaypel lu Non ci posso credere, lo stregone elettrico, lo stregone elettrico, non ci posso credere, vai il mago... ZAPPA! Viraletta, zapp, zapp, vai, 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 madonna che parto, che parto, lasciamo il miner, lasciamo il miner! 66! Non è possibile, 66, non è possibile, 66! Madò, madò! Vabbè, però dai, non si può, ragazzi, cioè... È possibile, è possibile che sia così degli imbecilli! Mamma mia, mamma mia, mamma mia! Mamma mia! Cioè, dai, con la fuorilegge! Minca, che cancro, quegli spiritini! Porca puttana, porca! Oppure te lo zappo, il Logrider, non deve passare, non deve passare! Vai col c'erbostagnere dietro, vai col c'erbostagnere dietro, forza! Vai col, vai col, vai col, vai col c'erbostagnere dietro! Non ci credo, non ce la faccio, non ce la faccio! Sì, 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 sì! Ma vaffanculo! Vai a affanculo!